Giradischi. Una volta che abbiamo un amplificatore dotato di ingresso fono, ce lo siamo goduto con i giradischi. Sì, ma che amplificatore è? Scusami, quella è la camera. Yamaha AS501, perché negli ultimi video ci siamo scordati di dire il prodotto che stavamo recensendo. Attenzione. Vabbè, Yamaha AS501. Però c'è sulla copertina, lo cliccano, lo sì, fanno, però, quindi, insomma, però è il caso. Allora, è il caso di dirlo. Cos'è? Questo è un amplificatore integrato da 80 watt a canale, 85 watt a canale, che fa parte di una serie di 3 amplificatori che sono 301, 501 e 701. Questa prova, caro Giulio, è un po' la prova di tutti e 3 i modelli. Perché? Perché te lo chiedo? Non ve lo dico, ve lo dico dopo che avete fatto subscribe, campanella, giusto? Perché se non sai lo che fate, sei uno sbruffone. se lo so che sono uno sbruffone. Sei uno sbruffone perché sei un finto, guarda in camera, sei pure io, finto conoscitore dell'inglese che ti ostini a dire subscribe in inglese per far vedere che sai l'inglese. Poi l'inglese non è che lo so molto bene, quindi iscrivetevi amici, iscrivetevi. Esatto. Allora, tra poco mi raccomando, seguite. Allora, iscrivetevi. Ciao. Ciao. Allora, una cosa voglio dire con un tono lievemente polemico. Polemico, sì. La Yamaha, abbiamo fatto il video della S3002 che ha avuto 28.000 views, 29.000 views, forse quello che ha avuto più views in assoluto nel nostro canale. Yamaha è una grande azienda. Quello che vedo però è che quando vanno alle fiere in particolare portano sempre il 2000, che è l'amplificatore network che noi abbiamo provato, e ci collegano però le casse, le 800 che anche noi abbiamo provato, o le 2000 che sono le casse da stand o le casse da pavimento, di livello molto più alto rispetto al 2000. Quindi tu ti stai riferendo al setup che stava suonando alla fiera qui a Roma che si è svolta lo scorso weekend. Ma anche quella precedente di Milano, quella precedente ancora, e non capisco come mai, soprattutto in un ambiente critico come quello di una fiera, non mettano a suonare elettroniche di altro livello, il 3002 che abbiamo provato noi, ma nonché pre e finale della serie 5000, che tra l'altro io e Giulio vorremmo tanto avere in prova. È quello che forse sarebbe il caso di suggerire a questi signori che hanno l'oro nelle mani, perché i diffusori erano bellissimi, l'integrato grosso era stupendo, so che pre-finale sono meravigliosi, alle fiere magari si dimostra il top di gamma e poi ecco tutto qua. Quindi normalmente la fiera dovrebbe servire a far vedere appunto il meglio del meglio che ogni produttore è in grado di schierare. Esatto, sì. Ma andiamo avanti. Chiudiamo la nota polemica. Allora, questo amplificatore, caro Giulio, nasconde tutta una serie di peculiarità. Mi dici intanto però qualcosa in più relativamente al fatto della serie, cioè 753? Allora, è molto interessante perché che cosa hanno fatto questi furbacchioni della Yamaha? Hanno fatto esattamente lo stesso contenitore, quindi delle stesse dimensioni, pannello frontale, proprio sono identici in tutto e per tutto, non hanno fatto altro che offrire 3 potenze diverse. Quindi il 301 è 65 watt, il 501 è 85 watt, il 701 è 100 watt. Ok. Con una differenza di prezzo di circa 70, 80 o 100 euro, poi è chiaro che dipende dallo street price, perché questo ha un listino di 529, ma alla fine a 420, 430 lo compri, quindi dipende anche molto. Mi verrebbe da dire che sacrificare 40 watt rispetto a 100 euro, 150 euro, forse non è un risparmio proprio che mi sentirei di suggerire, però vabbè. Bravo, io fossi... Allora, è sensato aver provato il 501 che è la via di mezzo, il medio, ed è quello che ha... che si compra meglio su internet, però è chiaro che poi se dovessi comprarlo io forse comprerei il 100 watt, anche se poi, caro Giulio, ti ricordi quando abbiamo provato i Copland, gli integrati Copland? Questo è vero, è vero, perché Copland fa una cosa molto simile con questa serie qua,
E tra il 150, che è quello più grosso ovviamente, che dovrebbe erogare 150 watt, e questo che ne eroga soltanto, tra virgolette, 100, alla fine ci aveva convinto di più il 100 Era rispetto più al 150. musicale questo rispetto. Il 150 sembrava un po' più lento, un po' più impacciato in certi frangenti, mentre invece questo è sempre molto guizzante, per cui sì, è vero, potrebbe anche darsi. Caratteristiche generali, dai. Allora, ingressi analogici e digitali, compreso un fono MM, sì, che sta suonando in questo preciso istante. Che sta suonando in questo momento e va anche... Posso togliermi? Decisamente bene. Decisamente bene, col nostro caro giradischi New Horizon. E testina Ortofon 2M Bronze. Cambiamo camera. Sì. E quindi poi ha una scheda digitale che accetta segnali PCM fino a 192. Con ingressi un po' strambi però. Allora questo c'ha ingresso ottico e coassiale, e poi c'ha una cosa curiosa, un USB solo per ricarica. Cioè non prende le pennette, secondo le specifiche, noi poi non l'abbiamo provato, però secondo le specifiche ricarica solo. E tra l'altro questo è un ingresso che può essere adatto a un lettore di CD, a un televisore. Sì. Perché poi il computer ci dovresti mettere l'interfaccia da USB a ottico o coassiale, quindi lo prendiamo come un omaggio. Sì, un gentile omaggio, sì, vabbè. Poi, ampia sezione, in tipica tradizione Yamaha, di controlli di tono. Vai. E quindi il treble, il bass, il balance, ma poi c'è il classicissimo nell'ambito Yamaha loudness regolabile. Voi ricorderete che molto spesso negli amplificatori c'è il pulsante loudness on e off. Qui c'è una regolazione del loudness più o meno, tanto quanto bass e treble, che regola l'intervento di quel, filtro, chiamiamolo loudness. Esatto. Dopodiché c'è un meraviglioso bottone direct che salta a pie pari tutta la sezione di controlli di tono e, secondo voi, io come l'ho ascoltato? Col direct schiacciato. Col direct schiacciato. Eccolo qua, schiacciatissimo. Contrariamente a quello che in tanti mi dicono, e io francamente la sezione dei controlli di tono meno la vedo e meglio sto. È meglio sto, sì. A molti piacciono. A molti piacciono, se lo aspettano. Questo ce l'ha. Tra l'altro, splendida mise estetica. Come sempre Yamaha. Con le classiche manopole bellissime. Il lettering è classico Yamaha. Uscita cuffia. Esatto, che ti piace tanto. Indispensabile per me. E che ha una capacità, siccome è fatta da un partitore sulle casse, ha uscita variabile secondo i modelli, quindi il più piccolo è mi pare 350 mV su 470 ohm, il più grande, il 701, fa 450 mV, comunque insomma ce la fa tranquillamente. Ce la fa a pilotare praticamente qualsiasi cuffia. E poi c'è questo. Perché mi piace tanto questo? Sì. Per un motivo che non c'entra niente con la cosa in sé. Allora, questo oggettino qui è speaker A, speaker B, perché? Perché lo stiamo vedendo adesso, dietro ci sono due coppie di connettori per i diffusori. Ma nell'ottica giancarlesca a che cosa serve? Che questo fa A, B e A più B, e dietro c'è un commutatore che serve per posizionare l'amplificatore per posizionare l'amplificatore secondo l'impedenza. Quindi se tu hai un'impedenza, una certa somma di impedenza con tutte e due le casse lo devi mettere in un modo, se hai un'altra somma di impedenza con due coppie di casse o una cassa singola lo devi mettere in un'altra. Ma che cos'è questo controllo? È un controllo di controreazione, quindi modifica la controreazione dell'amplificatore secondo il carico in uscita. E noi che cosa abbiamo fatto, Giulio? Ci siamo fatti le nostre belle prove sentendolo con entrambe. Noi le prove le abbiamo fatte essenzialmente con le Paradigm Founder 40B che non ci sono state regalate, che un nostro ascoltatore voglia insinuare, esatto, no. E che sono di quanto? Di 92 dB. 92 dB, quindi insomma medio-alta. Medio-alta, sì, medio-alta. E ci siamo resi conto che
nella posizione, tra virgolette, bassa impedenza, e il suono ci convinceva parecchio di più. Perché? Perché era un suono un po' più aperto, magari leggermente a discapito della gamma bassa, che forse nell'altra posizione era un po' più ferma, un po' più asciutta, però con questa posizione bassa impedenza la gamma media si apre, la gamma alta, i piatti delle batterie, gli ottoni diventano un po' più luminosi, e quindi ci ha convinto di più. Per cui... Scusami, dico ancora una cosa, a me ha ricordato un po' quello che poi è lo standard degli amplificatori a valvole, che sulle uscite hanno il ground e poi hanno 4 ohm e 8 ohm per il positivo. Esatto. E qui non è a valvole, è tutto a stato solido, però non c'è così questa analogia. Sì, e poi è interessante perché in pratica noi con questo commutatore è come se avessimo 2 amplificatori diversi, per cui le persone si possono, secondo le casse che hanno preso, scegliere la posizione del commutatore che più gli piace. Chiaramente questo se hai una sola coppia di casse, perché se cominci a avere 2 coppie di casse devi rispettare le specifiche del produttore, quindi devi mettere il commutatore secondo quella che è la somma e l'impedenza. In una condizione di B-wiring suppongo che si possano utilizzare la coppia di morsetti. Io da ragazzino mi ricordavo sempre questa cosa della doppia coppia di uscite di casse e mi chiedevo: ma chi è che ha a casa 2 coppie di casse per una stanza e per un'altra? Però succedeva. Succedeva? Soltanto che ci devi mettere dei cavi lunghi 1 chilometro. Lunghi 1 chilometro, quindi perdi tutto l'amplificatore, lo perdi sul cavo. Vabbè. Altro? Basta. Direi, siamo pronti per lo sventramento, anche perché questo è pieno di peculiarità. Va bene? Ciao. Caro Giulio, allora, ho smontato parecchio. C'era questo montato, ma ho smontato anche la scheda DAC. Avvicinati. Ok. Ci siamo? Tolgo. E questo perché? Perché così possiamo vedere dei bei condensatori elettrolitici marchiati Yamaha da 71 volt, i 2 relè che servono per protezione, per proteggere, scusate, i diffusori, ma soprattutto questi enormi ponticelli, addirittura su 2 piani, perché vedete che ci sono quelli di grande sezione sopra e quelli di sezione più bassa sotto. Perché buona parte dell'amplificatore è fatto in questo modo, con questi grossi ponticelli stagnati che servono, a loro dire, per cercare di razionalizzare e ottimizzare al massimo possibile i percorsi, conducendo il più possibile il segnale attraverso dei conduttori in rame solido, e questi sono tutti conduttori in rame solido. In questo caso portano l'alimentazione, in questo caso qui portano il segnale delle casse. Quindi più che utilizzare le piste della PCB, esatto, questi signori utilizzano questi grossi ponticelloni. Esatto. Poi ci sono questi sensori di temperatura che, se sembrano assolutamente normali sulle alette di raffreddamento 1 e 2, sono un po' inusuali sul ponte raddrizzatore. Il ponte raddrizzatore ha un sensore termico assicurato da questa grappetta in acciaio inox, e che sicuramente servirà a far spegnere l'amplificatore se la temperatura sale eccessivamente. Ma siccome il ponte è molto grande, non so quanto possa salire di temperatura. Forse serve per far accorgere alla logica a che punto sta l'amplificatore dal punto di vista del funzionamento, non lo so, ma la cosa che mi è piaciuta di più, la cosa più interessante, è questo commutatore, che è il commutatore che serve per cambiare l'impedenza dei diffusori, quindi se la somma di A più B è maggiore o inferiore a un certo parametro, ma che io e Giulio abbiamo utilizzato per ascoltare che differenza c'era con una singola coppia di diffusori, perché serve a cambiare il fattore di controreazione. Quindi è una sorta di CH Precision dei poveri. Perché, no, è vero, è vero. E quindi potete, ma poi l'abbiamo fatto in sede d'ascolto e quindi lo approfondiremo lì, potete personalizzare il suono dell'amplificatore secondo come vi piace.
Allora, scheda degli ingressi e eccellente scheda fono che sta qua. Notare in tutti i casi l'utilizzo di questi splendidi condensatori che sono fatti per Yamaha, sicuramente non da Yamaha, non so da chi, ma che io non sono mai riuscito a trovare sul mercato dei componenti, quindi non so esattamente da chi e come e perché se li fanno fare così, ma senza alcun dubbio sono dei condensatori eccellenti che abbiamo trovato nel 2000, nel 3002 e probabilmente saranno equipaggio anche dei finali della serie 5000. Ok? Poi circuito di alimentazione con piccolo trasformatore per i servizi e per lo stand-by. Notiamo qua gli stabilizzatori che servono per il DAC, il preamplificatore e per la linea, e poi invece il trasformatore di alimentazione. Questo trasformatore di alimentazione in questo caso è grande così, nel 301 sicuramente è più piccolo, nel 701 è un po' più grande, perché ovviamente dalla grandezza e dalla tensione di uscita del trasformatore dipende poi la potenza di uscita dell'amplificatore. Alla fine, scheda finale che, come possiamo vedere, è disaccoppiata dallo chassis attraverso questo sistema che loro chiamano ART, ART. Quello di volume motorizzato con potenziometro Alps, eccolo qui. E quindi, Giulio, possiamo anche rimontare ed andare ad ascoltare, perché secondo me ho detto praticamente tutto. Ok, cari followers, tu fai il rimontatore. Io faccio il rimontatore e poi andiamo a sentire, che sono curiosissimo come, se cambiamo il fattore di controllazione, che cosa succede all'ascolto. A tra poco, ciao. Ciao. Cari amici followers, questo qualcuno se lo fa dire quando lo incontri, mi dici followers? Ecco, te lo dico. Però c'è anche qualcun altro che dice, non si dice followers, si dice followers. Non mi interessa, mi piace dirlo e lo dico, non mi interessa. Del resto, voglio dire, quando uno fa tutta questa giostra e gli piace una cosa e la fa, va bene. Allora, questo Yamaha è un prodotto veramente interessante perché esprime un po', scusami se parto per primo, esprime un po' la grande capacità di produzione che hanno certe aziende, in particolare giapponesi, e quindi mi riferisco a Yamaha, ma non di meno Denon, tanto per fare un altro nome altisonante del sollevante. Ma questo loro lo fanno anche molto intelligentemente, sapendo modulare i prodotti in modo da poter utilizzare più pezzi uguali possibile. Lo fa anche la Honda, no? Per esempio, solamente per fare un nome. E la produzione Yamaha, a parte il 201, 301, 501, 701 hanno lo stesso chassis, 1200 e 2002, quelli col V-meter, hanno entrambi lo stesso chassis più sofisticato, e poi c'è il 3002 e il finale 5000 con altrettanto lo stesso chassis. Quindi è un percorso, un modo per ottimizzare su quello che è l'elemento più costoso in assoluto e che pesa per il 50% del costo totale. Quindi grande numero di pezzi prodotto, per cui abbattimento del costo. Questo per dire che il prezzo di un prodotto di questo tipo andrebbe, non voglio dire raddoppiato, ma comunque tenuto conto del fatto che il valore reale del prodotto è superiore rispetto al prezzo di acquisto. Questo integrato è interessante proprio perché 301, 501 e 701 sono degli amplificatori entry level, soprattutto per quello che l'Hi-Fi ci offre oggi. Quindi vi portate a casa un amplificatore potente, un amplificatore con un suono generoso, con un suono che ci è piaciuto, e soprattutto con questa possibilità di cambiare, quindi modulare un po' quello che è il suono dell'amplificatore rispetto ai gusti e al tipo di abbinamento col diffusore, che è una cosa che non era nelle loro corde, perché loro non hanno fatto altro che fare un controllo che permette di collegare due coppie di casse anche a impedenza bassa, quindi lo scopo finale non era quello di cambiare il fattore di controllazione per personalizzare il suono, ma noi però
lo abbiamo fatto. E il risultato è quello. Il risultato è quello. Prego Giulio, parla tu, che sennò parlo troppo io. Allora cambiamo camera ma non abbiamo il telecomando. No, vai. vabbè, ma non serve. Dunque, questo Yamaha a me ha convinto dal punto di vista del suono. Alla fine poi sempre lì andiamo a finire. In rapida successione noi abbiamo fatto la prova dello Yamaha e del piccolo Rotel A8. Sono entrambi due apparecchi che stanno abbondantemente sotto la soglia dei 500 euro, entrambi dotati di ingressi fono e quindi insomma con un livello così di sofisticazione già abbastanza importante. Però sono due amplificatori, e questo Yamaha in particolare, che non sono minimamente rinunciatari dal punto di vista della caratteristica sonora. Che cosa intendo dire con rinunciatari? Spesso ci è capitato, e devo dire in tempi passati, per non dire remoti ancora di più, che gli amplificatori della fascia entry level suonassero in questa maniera che io definisco rinunciataria. Come dire, amico mio, ma per 300, 400, 500 euro che cosa vai cercando? Anche la raffinatezza? Grasso che cola se suono. Ecco, qui non è così. Questo Yamaha ha sfoderato un suono che a me ha fatto subito venire in mente lo Yamaha più grosso che avevamo provato l'anno scorso. Il 2000. Il 2000. Quello è meglio in tutto, ovviamente. Ma questo ha una impronta sonora che lo ricorda. Un suono raffinato, suono strutturato, ampio, con una certa eleganza, mai aggressivo, ma poi ti rendi conto che nel suo non essere aggressivo non è niente affatto moscio, non è niente affatto debole, fiacco. Ha la capacità di dare energia, di dare il giusto contributo di corrente ai diffusori, sì alle paradigme che stiamo provando, ma anche altri diffusori, le Indiana Line che abbiamo di là in magazzino, non dico mettendoli alla frusta, ma riuscendo a evidenziare le caratteristiche dei diffusori. E questo, francamente, in questa fascia di prezzo, per questa cifra, secondo me non è niente affatto trascurabile. Poi è chiaro che, e questa è una bella sottolineatura che dobbiamo fare, soprattutto verso certi personaggi che dicono «Ah, ma per voi va tutto bene». No, noi applichiamo delle griglie di valutazione diverse secondo la classe dell'apparecchio. Un amplificatore da 500, 700, 800 euro ha una certa griglia di valutazione, ci aspettiamo certe cose, da Isolution da 30.000 euro ce ne aspettiamo altre e applichiamo un'altra griglia. Quindi non è che lo Yamaha va benissimo come il Solution, sono due cose completamente diverse, giusto Giulio? Però all'interno della categorizzazione della fascia di prezzo dello Yamaha, lo Yamaha, come il Rotel del resto, ma quello poi abbiamo fatto una prova a parte, ci sono piaciuti e quindi descriviamo quello che è il nostro piacere all'ascolto rispetto al mercato, a quello che offre il prodotto e a quello che costa il prodotto. Del resto una Panda è diversa da una Ferrari, no? Però ecco, e su questo forse spendiamo ancora due parole, spendiamo. Perché poi c'è stato un piccolo battibecco nei commenti qui sotto di YouTube, dove alla tua affermazione una Panda è diversa da una Ferrari, qualcuno ha detto no, non è vero, quella è una cosa che può andare bene nell'ambito delle automobili, non può andare bene nell'ambito dell'audio perché un suono è un suono. Purtroppo non è così. Purtroppo non è così, nel senso che poi quando tu vai ad ascoltare con la mente sgombra rispetto alla faccenda del prezzo un prodotto da 500 euro eccellente e un prodotto da 5.000 e da 50.000 euro eccellenti, ti rendi conto che delle differenze ci sono, anche se stai riproducendo lo stesso disco, la stessa traccia, lo stesso CD. È così, per forza. Quello che secondo me è importante sottolineare è che noi lavoriamo e facciamo le nostre valutazioni rispetto alle fasce di prezzo. Allora, tornando a questo Yamaha nella sua fascia di prezzo a noi ha particolarmente convinto.
credo che questo sia un po' il tutto. Bravissimo. Poi se scegliere in conclusione 301, 501 o 701, questo dipende un po' dalle vostre tasche. Noi non vi sappiamo dire quanto diverso suonano il 301 non li abbiamo provati. E il 701. Abbiamo provato il 501 che come rapporto qualità-prezzo e come street price è il più conveniente. Vi sconsigliamo, a meno che non sia per un uso TV, di usare il DAC, che è un DAC che si può considerare come un omaggio e nulla di più. Eccellente l'ingresso fono. Sì, bravo. L'ingresso fono mi è sembrato veramente di una marcia in più. Sì. Quello sì, cioè come se poi l'ingresso fono, ascoltando il giradischi, uno dice accidenti, ma quanto suona bene. Giulio, ma del resto l'abbiamo visto nello sventramento, questo integrato c'ha gli stessi condensatori che usano nel pre-finale, cioè, sì. Quindi da qualche parte esce fuori. Ecco, però per me, quando ho sentito le prime note riprodotte dal giradischi, sono quasi sobbalzato sulla sedia dicendo accidenti, accidenti. Allora, l'ultima cosa e poi li lasciamo, mi raccomando, Yamaha, mandateci il pre-finale in prova, please. Magari. Accidenti. Io sto morendo per averli, ok? Ciao, ciao. Grazie.